Sia lodato Gesù Cristo. Venite a me voi tutti che siete affaticati ed oppressi e io vi ristorerò. Carissimi, siamo davvero venuti tutti qui stasera, in tantissimi, come anche stamattina e in tutti questi giorni della novena. Una partecipazione quest'anno particolarmente intensa, numerosa e appassionata. Tutti siamo venuti con il nostro carico, il nostro bagaglio di vita, di esperienze, di problemi, di progetti, magari anche di angosce e di preoccupazioni, pure con le nostre gioie e il nostro ringraziamento da fare al buon Dio con l'ausilio della Vergine Santa, venerata, come già dicevamo all'inizio, sotto il titolo di Madonna del Carmine. Un bellissimo titolo, non solo perché antico, ma perché accompagnato oramai da 8 secoli da un segno di devozione davvero particolarmente caro e umilissimo, semplicissimo, lo scapolare. Il termine scapolare proviene dal latino scapula, che vuol dire proprio le scapole, le spalle, ed è infatti un abito. Anticamente era proprio il saio carmelitano che San Simone Stock, nella sua visione mistica, in cui appunto la Madonna del Carmine, apparendogli, lo invitava a diffondere l'uso dello scapolare, dell'antico abito carmelitano, a diffonderlo non soltanto tra il clero e i religiosi, ma fra tutti i laici, fra tutto il popolo cristiano. Questa diffusione, fatta con fede e con devozione, avrebbe operato e continua ad operare prodigi nel cuore e nell'anima di tutti, non solo in questa vita, ma anche nella vita futura, in quella famosa visione del 16 luglio del 1251, San Simone Stock, che vediamo anche in questa tela meravigliosa che campeggia davanti alla nostra chiesetta. Ecco, San Simone Stock riceve proprio l'invito dalla Vergine del Carmelo a diffondere lo scapolare. Chi lo avesse usato con fede avrebbe partecipato subito della gloria del cielo e sarebbe stato liberato dalle pene del purgatorio il sabato successivo alla propria morte. È il cosiddetto antico privilegio sabatino che la Chiesa ha sempre riconosciuto. A seguito di questa famosa visione mistica ha sempre riconosciuto all'ordine carmelitano. E noi vogliamo davvero vivere questa celebrazione anche in comunione con tutti i carmelitani e le carmelitane del mondo, sia i religiosi e le religiose, sia anche i laici consacrati negli istituti secolari, oppure laici che vivono nella propria famiglia, nel proprio lavoro, come magari faranno anche tanti di voi quest'oggi dopo l'imposizione dello scapolare, vivono la vita cristiana con questa speciale predilezione alla Madonna, venerata sotto questo titolo. Oggi lo scapolare non è più come l'antico saio carmelitano. La Chiesa, madre e maestra, ne ha conservato il valore simbolico, ma lo ha ridotto. Sono 2 pezzi di panno, di stoffa, proprio tipo le stoffe che si usano per i sai carmelitani, tenute insieme questi 2 pezzi di stoffa da una fettucina, e nei 2 pezzi di stoffa l'immagine della Madonna del Carmelo e del cuore sacratissimo di Gesù. Indossando questo segno di devozione, noi tutti possiamo davvero beneficiare qua giù nel cammino terreno del patrocinio della Vergine Santa, e lassù la possibilità di poter anche vedere ridotto il nostro cammino di purificazione per poter approdare direttamente alla beatitudine, alla luce e alla pace eterna. Davvero il buon Dio, come abbiamo ascoltato poc'anzi,
nei brani biblici, sia nel passo di Isaia che nel Vangelo. Davvero il buon Dio si serve di ciò che nel mondo è debole e piccolo per confondere i forti e i grandi. Si serve di ciò che è nulla per ridurre a nulla le cose che sono. È proprio la Madonna, la Vergine Santa, nel cantico del Magnificat dirà proprio che Dio disperde i superbi e innalza gli umili. È davvero questo sentimento di interiore umiltà che ci porta alla virtù, all'impegno rinnovato di vita cristiana, che ci porta ad essere autentici costruttori di pace, e di questo soprattutto il mondo, la società e la Chiesa d'oggi hanno bisogno. Ecco perché vogliamo rivolgerci con fiducia alla Madonna del Carmine. I romani la chiamano familiarmente la Madonna de Noantri, per dire la Madonna di noi altri. La sentono quasi come loro compagna di strada, compagna di viaggio. È una di noi, proprio in forza di questo specialissimo segno, lo scapolare, che quasi ci si appiccica addosso al nostro corpo, al nostro fisico. Ecco, la Madonna è con noi, è una di noi, la Madonna de Noantri. E i nostri fratelli nella fede della Calabria usano in una loro magnifica preghiera, che è anche un'altissima forma di poesia, ecco, un'altissima forma letteraria, ecco, di preghiera, proprio in una preghiera così invocano la Madonna del Carmelo. Sopra l'altare c'è una gran signora, Madonna del Carmine, ella si chiama. A chi le cerca grazie gliele dona, a chi ha il cuore afflitto glielo sana, e io, Madonna mia, te ne cerco una, l'anima pulita e il cuore che t'ama. Ecco la vera grazia che dobbiamo chiedere tutti coralmente, per noi, i nostri cari, il mondo intero, l'anima pulita e il cuore che t'ama. Se abbiamo l'anima pulita e un cuore capace di amare, rinnoveremo e convertiremo noi stessi, rinnoveremo e convertiremo il mondo. Da qui anche la nostra corale invocazione nella nostra lingua sarda, Deliciar de su Carmelo. Ecco, Reina tanto esaltata, il ritornello che cantiamo a squarciagola proprio nei Gozos. È davvero delizioso, lo abbiamo meditato in questi giorni della novena, guardando alla Salve Regina, ai vari versetti della Salve Regina. È davvero delizioso rivolgerci alla Madonna, una regina così tanto esaltata proprio per la sua umiltà, per il suo servizio, perché è una di noi. La Madonna la sentiamo, ognuno la senta appiccicata a se stesso, proprio come compagna di fiducia nella strada della nostra vita. Sia davvero la festa odierna e anche il rito che ora celebreremo, la benedizione e l'imposizione dello scapolare, sia per tutti noi segno di questa totale fiducia, di questo atteggiamento di totale abbandono in Dio, che per intercessione della sua e nostra Madre ci custodisce, ci protegge, ci dona sempre benedizione e salute. Così sia. Amedas annos, auguri a tutti. Sia lodato Gesù Cristo.